Musica Ma cos'è per te la felicità? La felicità sono gli affetti Sono gli affetti, oh che bella frase Allora, io riesco a regalarti un attimino di felicità Con questo profumo È buono, vero? Ti mette un po' di allegria, no, a sentirlo? Ma cos'è secondo voi la felicità? Vi ho regalato un attimo di felicità, vero? Va, va, va Dimmi cosa ne pensi? Vuoi dire un momento di vita Che hai passato molto felice? Quando è stato? Quando è nato mio figlio Sì, il matrimonio Quando è nata mia nipotì, mia cucina Sicuramente vi porterà allegria Anche a te, cara Grazie Ciao Quando è stato il momento di felicità più bello della tua vita? Che mi puoi dire? Il mio matrimonio Dimmi cosa ne pensi? Buono Buono Buono, vero? Vi sentite più allegre? Vi ho regalato un piccolo momento di felicità in questa giornata freddissima Profumo da sempre felicità Questo te lo lascio, così quando sei triste tu lo puoi annusare Ricordati il profumo della felicità di Collistar Ciao, buona giornata Ciao Ciao